a partite occhio l'agro vai di nero attraverso ragazzi l'ha tirato tu stai sul marchio così loro possono farsi le cose ok nebbia si pello io giordano avvicina un pochettino più a me a giovanni che trepa di il buff perfetto ok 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 aspetta l'ho riposizioniamo Scioniamo Ok, tanto droga ce l'hai perfetta Ok, prepariamoci, tra poco Fasa Eccolo Eri tu? Ce lo dovrei aver io, si Vagli dall'altro lato Tantolo Ci sei Tantolo? No, non ce l'avevo ancora Fatti tardi, fai niente Mi piace Tranquillo, tranquillo Tantolo Tantolo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.